Ma allora cane, smettila eh, di fare la furba, ricordati che tu sei un cane, non un gatto, il cane è fedele e leale, è il gatto che è opportunista, tu non sei un gatto, quindi non fare il gatto, hai capito? Ruffiana che non sei altro. Guardala, ma che mindeceno. Eh? Pot, pot con la coda. Ma che arregge l'altro suono? È astuta Lucia, è più furba che malatta, no? Con questa scusa qui mangia quello che vuole, fa quello che vuole, fai e corre, no? Ogni volta che, perché lei sa benissimo quando fa qualcosa che non dovrebbe, lo sa, no? Figuro che se non lo sai. E allora assume il ruolo, l'atteggiamento da colpevole, no? Fa, oh, no da colpevole, da... Sì, no, ma neanche così. Oh, come sono, povera, oh, metapina, mi è disgraziata. E invece, addio, poi fai un culo sfondrato perché vivi... Eh? Brotto, topastro canino. Guardala. Addio, addio. Elea, guarda. Guardalo, guardalo. Guardalo, è un cane che vogliau. Ho un cane basso basso, anzi un passotto, sapete cosa vuole, vuole fare il gatto. Da grande vuole andare all'università, perché vuole imparare, imparare, mi ha avuto. Senza rete. E il giorno fa le prove con un grande attore, che studia la sua parte tante, tante ore. Che gioca con la palla e salta sopra il letto, fa pure un po' le fusa e sale in cima al tetto. Che gioca con la palla!